Musica Musica Partiti, siamo partiti per la Francescana Il cielo del muro Salve Papa loves Mambo Mama loves Mambo Look at him sway with it, getting so gay with it, shouting olé with it, wow Papa loves Mambo Papa loves Mambo Mambo Papa does great with it, straight like a gate with it He does great with it now I've got you under my skin Alma! I've got you, deep in the heart of me Alma! Alma! I'm going to get out of here Oh, yes Yes, very hard Unforgettable That's what you are Unforgettable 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 Let's go Unforordo Stole Lecil Zig Mi ho fatto chain, no, 1999. Sto facendo piedi però è perché sono del cambio, se no non mi fermavo. Siamo a Motepalco. Motepalco. Headland. Bella. Una salita ancora? Bella viva, eh? Calma, eh. Grazie. Fagioli promette di essere speciale. Non sarà pesante adesso? Sai Roby che scoprirono che aveva una borraccia di piombo fuso, no? Si la faceva dare in cima alla salita e la ributtava in terra quando alla fine è la discesa. Sono a Corso e Bartali. Dove avrai? Prego. Grazie. Per me lo merito perché ce li ho ripresi tutti eh? Il capitolo ultimo, per un guasto meccanico, ce li ho ripresi tutti. Ha di storia però. Sono a metà però sono ancora solo. Eh. Questa anno ce l'ho fatta neanche io. la parola è un po' qua. Questa è un po' qua. La parola è un po' qua. Non è un po' qua. Si fa piedi. E a lei si mangia. L'ho fatta sudare? Finalmente si mangia! Ho tagliato strada! Oh! Siamo andati troppo forte! Non c'è il pubblico! Dobbiamo arrivare tutti quanti ancora! Non mi aspettavano a quest'ora! Mi aspettavano verso pomeriggio e sera! Non mi aspettavano! Non mi aspettavano! Oh! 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 Grazie.